Inverno. L'aria gelida e intatta, con ampi e nebbiosi respiri, entra dalla finestra e mi chiama. Gli alberi sembrano staccarsi dal suolo, spogli come ideogrammi misteriosi. C'è un nido d'uccelli intricato là, in alto, come un nugolo di pensieri rimasto impigliato per caso, e mai si scioglie. Stagliata in un cielo sommerso di perla, una pallida luna, lanterna lontana, disperde certezze ormai più necessarie. Non c'è smarrimento, solo un senso di pacato e fiducioso distacco che si espande col vento e ritorna. Tracce di vita, remoti suoni, segni scomparsi di un'antica natura struggente che, prima di dissolversi, getta una rete di luce che si smaglia, in cui mi disperdo e mi trovo. Come gemma di goccia di oceano che occhieggia dentro una perduta conchiglia, alla riva.